Pedrito! Pedrito, amore mio! Pedrito! Posso chiamarla, mamma? Certo che puoi, tesoro. E anche tuo figlio, Nieves. Pedrito, tesoro, avevo tanta voglia di vederti. Pedrito, che gioia averti qui, amore mio. Morivo dalla voglia di vederti. No, mamma, non piangere, altrimenti non vengo più. No, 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 guardami. Non piangerò più, non piangerò più. Guarda, non vedi che sto sorridendo? Siediti, Leonela. Grazie, Nieves. Vieni, siediti vicino a me, bambino mio. Avevo tanta voglia di rivederti. Non ti dimentica mai. Mi ha chiesto di accompagnarlo da te. Sì, perché io ti voglio tanto davvero bene. Davvero, amore mio. Sai cosa mi piacerebbe? Che vivessimo tutti insieme. Sì, ecco, i miei veri genitori, Nelson, tu, la nonna, Pitufa. Sì, amore mio, probabilmente un giorno, chissà, o perlomeno più vicino. Sì. Non è vero, niente. Sì. Senti, tesoro, a proposito, non mi avevi detto di aver lasciato qui alcuni libri? Ah, oh, sì, certo. E perché non vai a prenderli? Va bene, ho lasciato dei libri e delle foto, alcune cose che ho dimenticato. Vengo sì, subito. Nieves, non trovo il modo di ringraziarti per la tua bontà. Mi mancano le parole per dirti quello che sento. Per favore, Leonela, non devi dirmi niente. L'unica cosa che desidero è che voi siate felici. Sì, e questo mi consola. Ma io ti vedo tanto triste, tanto sola. Lo sono, lo sono. Nieves, sei pallida, dimagrita. Potresti ammalarti. È che io mi sento male, mi sento molto male. A me dispiace molto che per il dolore di aver perso Pedrito... No, tu potresti ammalarti, Nieves. No, non preoccuparti, Leonela. Vedi, la perdita di Pedrito è una cosa triste, però... Però credimi, non devi preoccuparti perché un giorno mi passerà. Sono sicura che riuscirò a consolarmi. Non lo so, ti vedo tanto inquieto. Senti, le cose sono come dovevano essere, Leonela. Ma purtroppo non sono riuscita a salvare... L'amore di Nelson. Il mio matrimonio è finito. Sì. Pedro, Luis e io siamo rammaricati di questo. Sì. Io sono stata una sciocca. Figurati, non avevo mai capito che cosa significava nella mia vita. Lo disprezzavo. Allora vorresti dire che... Che lo amo. Io amo Nelson, lo amo. Io sono sempre stata innamorata di lui, però come una stupida non me ne sono resa conto e ora l'ho perduto. Nieves. L'ho perduto, Leonela. L'ho perduto. Lui si è stancato dal mio disprezzo. Si è stancato di dovermi sempre sopportare. Ma non importa. Non farci caso. Non farci caso, Leonela. Non dire così, Nieves, per favore. Non preoccuparti per me, ascolta. Mi dispiace vederti così. Grazie. Grazie. Ma tutto quello che sto soffrendo me lo sono meritato. Con la mia cattiveria, con il mio disprezzo per Nelson. Leonela, io desidero solo che voi siate felici. Che tu e Pedro Luis siate felici, capisci? Dovete dimenticare tutte le cose brutte, le cose tristi. Perché questo fa parte del passato. Avete tutta la vita davanti, Leonela.